Entrando nell'area di servizio ho trovato tutti i paletti per terra e mi sono immaginata che fosse successo qualcosa. Parcheggiando la macchina, passando, ho parcheggiato qui davanti, sono andata a vedere e ho trovato il mio magazzino aperto. È questo lo scenario che si è trovata di fronte Rossella Rostellato, storica titolare del bar della Esso in via Terraglio a Mogliano. Qui i ladri sono entrati in azione sabato mattina, poco dopo le 5, con un furgone bianco hanno divelto i paletti che solitamente vengono messi negli orari di chiusura. Dal magazzino del bar è scomparsa una lavapavimenti, da quello del distributore una idropulitrice, è andata peggio la vicina officina, sottratto il computer che viene utilizzato per la diagnostica sulle auto, indispensabile per l'attività. Attrezzature da lavoro, sì. Infatti, per quel che mi riguarda mi domando cosa le servisse un lavapavimenti, però magari visto che avevano aperto era un qualcosa che potevano rivendere, quindi magari penso in questo, non credo sia, non era insomma, era di valore, però è uno strumento da lavoro, insomma. Carabinieri e polizia sono sulle tracce dei delinquenti che hanno colpito nella stessa notte della banda dei Postamat, ma non ci sarebbero correlazioni. Foyez Mia, titolare del distributore, ha consegnato le immagini agli inquirenti. Io vedevo due, io non so 3 persone, ma io ho visto 2 persone. Quindi Dico la dalle verità. telecamere, che ce ne sono tante là in zona, tu hai visto 2 persone a volto coperto. Sì, a E volto coperto, sì. In attesa di sviluppi restano l'amarezza e una buona dose di rassegnazione. Per Rossella non è il primo raid. Non vorrei sbagliarmi, ma questa sarebbe la settima, in 20 anni però, quasi 21. Siamo sempre stati assicurati e tutto, però rimangono le robe da aggiustare, rimane tutto il lavoro per mettere in sicurezza tutto quanto, insomma. Cosa che io ho fatto dopo però con grande sacrificio. Saprei cosa si potrebbe fare. Ci vorrebbe un impegno maggiore delle forze dell'ordine, credo che girassero, ci fossero più persone che girassero.